Il pescatore di perle. Non è colpa mia se vedo dentro al buio e se vedo il mondo senza piedi, gambe e testa. Affannato, solo con il mozzafiato. Non è colpa mia se sento la tua solitudine mentre progetti di fare qualche cosa e ti lamenti delle persone guardando fuori dalla finestra. Da sempre, dalle grigie nubi, un vento alto mi spinge verso la strada e le strade diventano veicoli con le ruote. Se fossi il sole, illuminerei dentro, non fuori. Ricorda, prima di tornare a casa, di portarmi le più belle foto dei desideri più vergini che stamane mi son persa. E per favore, non dirmi, non le ho ancora trovate. Lo so, vogliamo respirare aria pulita e vogliamo la calma della natura attorno a noi, perché vogliamo sognare prima, durante e dopo aver fatto qualcosa. Vogliamo assaporare la vita come il bianco latte delle nostre mani, proprio come quando ci insegnarono a non uccidere un fiore e a rispettare chiunque come si stesso. Ah, se potessi vedermi, madre. Rispetto la gente come me stessa e non uccido un fiore. Non preoccuparti, sii orgogliosa di me e di te. Adesso capisci chi sono. Qualcosa e più per essere ciò che sono, non per avere. Lasciateci essere. Lasciateci essere. Forse per questo, ogni volta che il pescatore di perle lascia rotolare le sue perle sull'erba, si riposa proprio lì, su di loro. Poi si alza e va via senza loro. Non è colpa sua se non raccoglie le perle.